Il patigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 questo è il fiore, il patigiano, morto per la libertà, questo è il fiore, il patigiano, morto per la libertà. Il patigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, bella ciao, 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 se ottimo il patigiano, tu miheri se pe fili, e sempre dire la sua montagna. Porta un euro, della sa же, della sa, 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 sa Sempre di lei na su montagna Sono su un bravandro per tu Compla un euro, della sa quasi, senza Porta un euro, della sa, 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 sa E vede mondo da te, il vostro amor Inania, non è meglio E tu stas obiettivi pernya «Bella ciao, bella ciao, bella ciao ciao! Non ci sono più delle notizie stavolta! Ci sono di passato voi a votare, ma ci siamo di passato voi a votare!» Lega Salvini e lascia l'oregato! Riccola Borghese! Riccola Borghese!